ragazzi, oggi unboxiamo 7 ravioli. Iniziamo con il primo, speriamo che non mi capitano tutti i doppioni. Oh, bianco! Che carino! Stramorbido. Passiamo al secondo, spero di non trovare doppioni, veramente. Giallo! Anche questo super carino. Facciamo il terzo. Mamma mia. Un altro doppione. Vabbè, è sempre carino. Ricapitolando, abbiamo 2 bianchi e 1 giallo fino adesso. Apriamo il quarto. Ancora bianco. Questo è il terzo raviolo bianco. La consistenza è davvero strana all'interno. Non so cosa sia. Andiamo con il quinto. Ancora bianco. No, basta ravioli bianchi. Sesto. Abbiamo solo altre 2 possibili. Un altro raviolo bianco. L'ultima possibilità. Veramente, c'è tutti bianchi e uno giallo. Veramente. Questo unboxing è andato veramente di sfortuna. Al prossimo video. Ciao!